5, 4, 3, 2, 1, vai! 50 ritarda, destra 4 più! E destra 6, destra 6, per sinistra 5 più lunga, e dosso dritto, 30, sinistra 6, lunga, dosso dritto, 50, cican singola, destra stretta. Destra 5, in 30, sinistra 4, e sacrifica sporca, destra 3, subito inversione sinistra. Per destra 3, apre 5, lunga, e sinistra in, destra 5, secca. In 30, sinistra 4, e destra lascia, 20, destra 90, subito, 200, all'albero destra 5, più secca, due tempi vai! Due tempi vai, 150, all'albero destra 5, 50, anticipa destra 5, più sudosso. E, destra 5, meno stringe, due tempi vai! E 50 alla strada, sinistra 2, subito, due subito, in destra 5, in sinistra 3, più! E, ritarda taglia sporca, destra 4, secca, 100! Inversione sinistra stretta al palo! Per destra 3, meno, e destra 6, lascia 50, sacrifica destra in 30, sinistra 2, subivio! Per destra 6, 100, all'albero sinistra 6, sinistra 6, e ritarda al paletto, sinistra 5, in 30, subito, taglia destra 4! Per sinistra 5, meno, per destra 5, lunga, più di poco, per sinistra 50, destra 6, lunga, stop al giallo, finirei l'inversione, destra 90! E, subito, destra 3, e sinistra 4, secca, sinistra 4, secca, e, dosso dritto, 30, sinistra 6, su dosso, e, 50, anticipa sinistra 4, su dosso, e taglia destra 2, più, sporca, lunga, e gira! Per sinistra 6, 50, sinistra 2, meno, e, sinistra 2, meno, su dosso, e, destra 2, più, 2, più, per sinistra 5, in, dosso dritto, 50, sinistra 5, e, sinistra 3, per destra 5, lascia, 30, chiude 3, sporca, e, E, dopo dosso, destra 6, e, 100, alla casa, sinistra 5, su dosso, occhio interno, sfiora, 50, destra 90, stringe subivio, e, sinistra 5, in, dopo dosso, 10, destra 1, 10, destra 1, in, sinistra 1, per destra 2, per sinistra, in ritarda, destra 1, e, tornante sinistro. E, sinistra 6, in, destra 5, e, sinistra 90, subivio, per destra 5, 100, destra 5, 100, alla casa, sinistra 2, meno, subivio, 2, meno, subivio, per, sporca, Destra 5, lunga, chiude poco, e, destra 5, più, e, destra 6, e, agli alberi, sacrifica, sinistra 5, scivola, in, 30, destra 3, più, secca. Dosso dritto, 30, destra 4, meno, in, subito, sinistra 1, subivio, e, sporca, destra 3, più, sporca, destra 3, più, per, sinistra 4, 50, sinistra 5, lunga, e, 50, Civola, sinistra 3, più, dosso dritto, 50, destra 6, su dosso, e, anticipa, chiude 5, subivio, in, subito, dosso dritto, dopo, stop, 50, chicane, singola, e, tra, destra. Per, sinistra, per, destra 5, 100, inversione, tornante destro, in, sinistra 0, indetto, tornante destro, Per, sinistra 5, lascia, 50, sinistra 3, secca, 50, 3, secca, 100, sinistra 5, meno, stringe, fine.